Ciao ragazzi, ripartiamo con questo episodio dal punto dove avevamo lasciato, con qualche aggiunta in più. Abbiamo costruito qualcosina, diciamo, di innovativo. Abbiamo allestito anche un'altra base in un altro punto che dopo raggiungeremo. L'obiettivo di oggi, a parte illustrare le cose passo passo che abbiamo fatto, magari lo facciamo durante l'episodio, gli obiettivi di oggi sono due primari. Dobbiamo trovare un Dedicuro perché abbiamo urgentissimo bisogno di pietra e dobbiamo andare a ovest perché dobbiamo terminare la costruzione della base. Robustolo è felice, ha un nuovo armo. Sì, Un Wow. fucile. È quasi minaccioso. Siamo Milligan e Robustolo, i due. È vero, robustoli. sì. Siamo con Sì. Milligan e Robustolo Sono io. in diretta dalla zona sud del deserto. Qualcuno sta morendo, come mai? Ah, le piante stanno uccidendo lui. Poverino, non ha fatto niente di male nella sua povera vita. Oh, una bella scorta di carne. Bene, bene. Oh, ok, faccio io perché tra le novità ho anche questa, quindi raccolgo più. Perché sei svenuto? Ma come si svenuti in piedi? No, perché ho fame. Che bella tribù. Fame molta. E ho sete. Ecco. Io ho sonno e ho... No, ok. Ma Un questo posto. che cos'è? Questa roba gigante. Cucina industriale. Ma te ne sei accorto adesso? Sì. Nella Beh, mezz'ora succede, che dai. si gira attorno. Ma non l'ho visto. Capita nella vita di una persona. Questa Geggio, Dov'è la chicchina qua? La chicchina, eccola. Cap fa le stesse cose di questa, Sì, Ok. però più veloce. molto più veloce e però richiede gasolio per bruciare. Vabbè. Gliene faccio produrre in quantità industriali perché abbiamo... Ah, giusto, fra le altre cose vi faccio vedere che abbiamo messo due pompe petrolifere nei famosi giacimenti che vi dicevo l'altra volta che avremmo cercato e poi abbiamo trovato qui nel deserto. Vedete? Costruendo una pompa si può piazzare qua. Ok. Bella. Poi naturalmente produce petrolio e che viene portato alla fucina, eccetera eccetera. Idem dicasi per l'altra che è lì. Va bene, adesso io vado a cercare il Dedicuro. Il Dedicuro? Aspettami! Devo venire anch'io, è una questione di vita o di vita. Guardate come sono maestoso con questa armatura. Wow. Infatti. Ok. Sono il magnifico Robustolo. Sono così robusto che un giorno una persona cercò di rompermi un osso e ci riuscì. E gli ricadde in testa il mattone contro cui è sbattuto Sì. a 2 anni, 4 anni. quanti- Ecco. Ed è morto perché ci ha provato. Ci sei? Certamente, io sono Prendi- nato pronto. Allora prendi l'altro ptero. Io sono biscotto pronto. Un biscotto sono. Si parte, signori, si parte. No, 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 no. Ok, l'over è offerto gratuitamente dalla ditta Playtime Studios. Attenzione, Esatto. attenzione. Lo ucciderò nessuno. Guardate là. Sì, È beh, il momento di testare il fucile. Ma è stato così facile. No, Oddio, c'è un no. cobra.
Sono un serpente. Sopra, Kai. Kai. Dov'è il robustolo? Io arrivo. Sto prendendo dell'acqua perché ho già finito tutta la mia bottiglia. Perché il mio personaggio beve come un maiale incinto. Allora, mappa alla mano, prosegui verso ovest. Io? Sì, se così ci raggiungi. Aia, ma che Aspettatemi, vi ho già trovato. Vedo Cap che cappina. Ciao! Ok. Ah, Da- perché di qua c'è quel coso che devi andare a trovare? Sì. Anche perché là ci sono montagne, quindi è facile che ci sia anche il Dedicuro. aspettate, userò la mia abile mossa. Ya! Ya! Wow. Sei salito di un Teniamo livello. la direzione perché qua si perde facilmente. Aspetta che lo Bravo. faccio. Gli faccio recuperare un po'. Da un po' di vigore perché veramente. Bevo. Il teletrasporto dal lag. Ci sta. Ok. Una mira da schifo. Dai, perché mi teletrasporto? Aiuto! Ah! Non ti dico. Troppi vertigini. Vieni. Basta. Arco. Bravo biscotto. Polimero Vedi. organico. Siamo in sta. direzione. Io continuo a laggare. Ci sta. Manca poco. Cos'è questa? Una tempesta? Ecco. Cos'è? Un tempesta. Wow! Ma cos'è? Cos'è? Non l'ho mai visto! L'ho colpito, adesso dovrebbe inseguire me. Io devo anche mettermi per terra. Che non riesco più a volare. Ma... sto seguendo te. No, è da me! Ma che io devo fare un atterraggio in emergenza. No, sta venendo. Bravo, sospira. Dov'è? Qua. Povero biscottino però. Ci stai inseguendo ancora quel bagaglio? Porca miseria. Biscottina Torniamo- mi ha Guarda, lasciato. no, biscottina è morta. Mi aveva lasciato. Io non potevo volare più perché se n'è andata via. Mi ha lasciato perché era finito il vigore, secondo me. Perché non credo che ti fatto cadere. Una volta è successo anche a me con biscotto. Perché aveva finito l'energia. Ci stai seguendo ancora qualcosa? Lo so, adesso. Il problema è Io che. ho un bella K. Cioè, forse l'unica cosa che possiamo fare è portarlo nell'acqua. Boh. Questo è importante. Non toccarlo. No. Non tocco. Ok, Ho perché shaker. con questo raccolgo 3 volte di più di quello che raccoglieremmo. Che hai preso? Circuiti, ferro, polimeri. Non ci posso credere. Cosa è successo? Mi ha sbattuto Perché mi fuori si dal segue me? server. No. Il tuo Shimacrops mi sta seguendo. Rimani vicino a me. Sì, sono attaccato. Ok. Pensa a te. Allora. Dov'è il piccolino? Sì.
manca. Non so dove stia andando. Ok. Qui c'è il cibo. Meno male. Della serie lag? Ok, proseguiamo. Arriviamo! Siamo quasi alla base. Robustolo. Mi mancava un Bello, bello. secondo ad arrivare alla base. C'è il mini raptor, eh? C'è. Ah, quello che ti salta sulla. Allora aspetta, mi conviene scendere perché. C'è un carnotauro. 2 carnotauri. Però c'è l'ossidiana. 2 castori. Ma che è trasparente questo? Stai attento avanti, eh? Si è messa a caricare adesso. 6 colpi, ha caricato mentre mi Che è successo? hanno avvelenato. Dopo 1000 vicissitudini sono rientrato e ho raggiunto la base, quella a ovest. Vedete, nel frattempo Angel e Cap sono impegnati in un torneo, per cui procedo per conto mio. Abbiamo terminato l'allestimento della base qui, perlomeno sommariamente. Qui in progetto ci sarà una cucina industriale per poter poi fare ricette soprattutto avanzate, poi naturalmente per nutrire anche alcuni altri dinosauri che a seguire, man mano che la faccenda si fa difficoltosa, insomma, ci saranno utili. E quindi bisogna provvedere anche con cibi più sofisticati. Ho anche trovato un dedicuro che ho già messo al lavoro nell'altra base. Adesso sommariamente penso che andrò a vedere come va, cioè se ha fatto risorse, se abbiamo sufficiente pietra per avere un minimo d'autonomia sulla produzione della pasta cementizia nell'altra base. Ok. Ci vediamo là. Eccoci qua, praticamente siamo arrivati. Andiamo subito a verificare, anzi, andiamo con lui perché se c'è da caricare qualcosa. Ciao piccolo dedicuro, cosa hai combinato di bello? Beh, dai. Vediamo se posso muovermi. Sì, fino a qui. Però in questa zona prende anche un sacco di risorse che non mi servono. Cioè non mi servono. Serviranno però non in questo momento. Vediamo un po' di peso così. Allora, sicuramente se ci metto qualcos'altro non posso muovermi, per cui facciamo così.
Ok. Bene, proviamo a guardare in quale punto può trovarsi. Qui, com'è che non va qui? Allora, non ho ancora la sella purtroppo, per cui faremo così. Gira di qua. Bene. Vieni un po' in qua. Stop. Perfetto. Vediamo se fa il suo lavoro. Bravo. Perfetto. Vediamo un po' quanto ha raccolto. Adesso sì. Ok. Bene. Siamo qua. Allora. Prendiamo le nostre pietre per fare. Ce la farò con questa, proviamo, pasta cementizia, sì, ce la faccio. Magari se ti apri, ecco, perfetto. Questo server oggi ha un lag dietro l'altro. Mettiamo via il superfluo, cioè il superfluo, quello che non serve lì. Ok. Ma cos'è questa cosa, ragazzi? Su. Oh. Perfetto. E facciamo. Vedete? Chitina, cheratina o pietra. Facciamo un pochino di pasta cementizia premendo A dal totale direttamente di quello che si può fare. Bene. Ok. Andiamo a vedere che livello ho disponibile. Cioè che livello ho. Ho un livello disponibile. Mi do peso. Accendiamo i filtri. E vediamo. Cosa possiamo fare di interessante. Per ora niente di che, se non questa che sarà utile e fondamentale per farci la maschera antigas, per cui la accendiamo. Ok, bene. Abbiamo un poco di materiale da lavorare al nostro stercorariuccio. Allora, però, si è dato da fare, dai. Queste qua. Vediamo. Se abbiamo un armadio disponibile per metterle. Cioè, in realtà sì, però. Per ora le mettiamo insieme ai materiali misti, poi troveremo una collocazione più appropriata.
Bene, c'è rimasta. Ok. Anzi, andiamo a metterne un po' qua, perché così poi facciamo anche carbonella, oltre che gasolio. Qui come siamo messi? Ok. Vi ricordo che la carbonella è utile per fare la polvere da sparo, per cui sarebbe molto più rapido fare gasolio diciamo nella fucina industriale, però a volte torna utile, se non indispensabile, farlo anche qua, perché oltre che produrre gasolio nello stesso tempo si produce carbonella. Ah, è entrato Cap. Allora facciamo un attimo di, come dire, preparativi tecnici e ci vediamo tra un po'. Ciao. Ok. Dovrei essere quasi arrivato alla base. Ho appena visto un altro dinosauro piuttosto interessante, che per volare è più potente dell'Optero e ha più o meno le stesse caratteristiche di velocità. Dunque, dovrei avvistare la base. Eccola là, perfetto. Ti vedo. Eccoci qua. Ah, è stato un lungo viaggio. Immagino. Allora, vediamo che cosa ho racimolato qua da mettere via. Poca roba, ma interessante. Vabbè, mettiamo tutto qua. Misto. Lo mettiamo qua. Vediamo un po' cosa abbiamo. Allora, questo. Ah, ok. Io ce l'ho questo se vuoi. Questo mettiamo qua. Arriva, qua ho una cosa da darti che l'ho trovata dentro, o forse ce l'hai già, non lo so. Ah, questa qua è molto, cioè più tiene più acqua, quasi il doppio d'acqua del barattolo, e non so se l'avevi già. Vabbè. Ah, ok, vabbè, allora mettila, oh, tieni le due, oppure mettila nell'armadio qui di destra. No, tengo i due, così sono a posto. Allora, questa qua abbiamo detto che va qua per fare i nostri polimeri. Ok. Allora, bisogna fare risorse e riuscire a attrezzarsi per immergersi. Allora, questo è molto in bilico, vieni qua, bene. Allora, per fare la barca motore ci vogliono delle camionate di metallo. Quindi vado da qua, che ne ho appena visto. Madonna, l'hai lanciato proprio via. Ok, vediamo un po'. Che ho potenziato volevo. questo. Ok, al prossimo, se ti capita di farlo prima di me, dagli l'attacco, perché adesso voglio dargli 3 punti di potenziamento all'attacco, perché più è forte l'attacco, più sfrutta al meglio il metallo, cioè ne raccogli di più. Ok.
come messo col peso, devo tornare. È pieno. Da me non può messo voi. Casomai torniamo con due dinosauri, in modo che Sì. Prendo lui, dai. Abbiamo fatto questo là, 700. Argentavis. 900, 1000. Prendo l'Argentavis. ok. Sulla bella camminata. E niente, devo andare. Ah, ok. È durato tanto. Esatto, è stato bello. Vabbè, dai. Metto l'Argentavis qua, vicino a un coso di metallo. Ok. Alla prossima. Va bene, ciao. Ciao. Ok. Un'altra cosa che volevo guardare, che torna molto utile, visto e considerato che in questa mappa sono attivate anche le opzioni di tutte le altre, cioè di tutte le DLC, eccetera, eccetera, è abbiamo a distanza qui. Trivella l'hanno chiamato qua. Ok. Allora proviamo a cercarlo come trivella, vediamo. Ovviamente accendiamo i soliti filtri. Trivella, posso già, era livello 80, però mi manca la perla. Bene, allora facciamo così, ragazzi. Siccome siamo in una situazione un po' di stallo, ne approfitto per salutarvi. Ci vediamo al prossimo episodio. Se potete lasciate like, iscrivetevi, attivate la campanella e magari commentate, perché così date un po' un incentivo al canale e anche a noi. Bene, ci vediamo alla prossima. Ciao a tutti!